una poesia sulla montagna sulla bellezza per chi ama ovviamente la montagna è intitolata se tu se tu le s'interrisci dalla sede la musica di uviente tra le fronte se tu se pisci sai a sta montagna ando la neve vince la solagna e la pernice vula e nelle vite se cerrisci ando nascondi uniti a ripona che le luvo le drapana allora fermerisce tutti i suoni e l'anima posata tra le prete a grazie a tutti